Volevo ringraziare tutti dell'accoglienza che avete dato al mio ultimo libro di Mentica della Mondadori che è in libreria e ha raggiunto risultati inimmaginabili e l'ho scritto, è stato scritto da me perché la psicoterapia è diventato un luogo di luoghi comuni dove tutti pensano che la psicoterapia sia indagare il passato, i genitori che ha avuto i traumi che hai subito, gli abbandoni, le relazioni sbagliate eccetera Dimentica vuol dire, il libro è fatto di tecniche che nel momento in cui dimentichi, ti allontani da quelli che tu chiami le cause il cervello produce nuove azioni, inimmaginabili, creativi io vedo persone che dopo anni sono ancora lì a ricordare un abbandono lui mi ha lasciato dieci anni fa o un lutto ma poi tutti i traumi che abbiamo avuto, le sconfitte che abbiamo subito diventano alibi perché in qualche modo ci chiudono nell'idea che non riusciremo mai più che noi saremo sfortunati per sempre non c'è niente di più falso di questo ecco questo libro Dimentica è dedicato proprio a questo alle tecniche per uscire dall'idea che mi sono fatto di me perché il nostro sé ogni giorno, ogni minuto crea l'essere che sei ed è completamente disinteressato ai tuoi ricordi perché? Perché sta preparando una via nuova per te, la tua via Copp, un grande psichiatra americano, diceva sempre, citando gli antichi che la tua strada può avere qualche compagno di viaggio ma la tua strada, se fai la tua strada al posto di un altro o se ti porti con te qualche cosa che ritieni fondamentale non gli permetti di andare via, di passare la nostra felicità viene, come diceva Borges, prima di tutto e più di tutto dal dimenticare quelle che noi riteniamo le cose fondamentali perché la nostra psiche avanza verso il nuovo guardate l'Odissea, arriva Itaca ma poi parte ogni giorno noi abbiamo una strada nuova da percorrere non siamo quelli che hanno subito il trauma siamo quelli che vanno oltre il libro è dedicato proprio a questo a tutte le tecniche che possiamo usare per allontanarci da una visione monocola, chiusa della nostra identità